Una classe da brivido. La bambina nel buio di Sirin e Giorgia. Era una sera come tante altre. Ero salita nella mia camera a giocare, mentre i miei genitori si trovavano al piano di sotto. All'improvviso nella stanza c'era un buio fitto e spaventoso. La paura iniziò a salire. Provai a cliccare l'interruttore per accendere la luce, ma niente. Aprì la porta per chiamare i miei genitori. Nessuno rispose. A quel punto presi coraggio e decisi di uscire nel corridoio. Mi tenevo ai mobili per non cadere e intanto continuavo a urlare in cerca di aiuto. Ma nessuno accorse. Sentivo il buio seguirmi costantemente ovunque andassi. Sempre più denso. Il panico cresceva. Il mio fiato era sempre più corto e il battito del mio cuore accelerava ogni secondo di più. Mentre cercavo l'uscita, sentii il buio inghiottirmi mentre mi trascinava a terra. Cercai di dimenarmi, ma era tutto inutile. Ogni secondo che passava mi sentivo sempre più debole. Alla fine scivolai in un sonno freddo e senza fine.